Piano piano Adesso vado a un punto Cina vuoi bere? Ho l'acqua Pianco fresca Ho preso anche per questa borsa Ci sono dolci In campo Agra Non hanno evoluzione nulla E sul campo B Piovento Domo Da Verne Vieni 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 Adesso mi metto all'ombra pure io Oh Stefano Vai Patrick Vai dentro anche te Vai Un minuto al termine Non c'è ancora un minuto Sai cosa succede ancora? Occhio Convincati Convincati Niente tornate Vai Lore Sono in due lì Ho detto Adesso quando sono arrivata Non so qual è il campo stanno a giocare Non so che mai gli avevo visto Ma vedo di là In giallo No non è il Davide Poi ho visto il blu Ho detto Lontano Un minuto No però so che non è Non è uscito di casa vestito in giallo Ma quanto dura? Un minuto È finita? Un minuto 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 Un minuto